Ma qualche giorno dopo... Cosa è carina? Eh, com'è? Come invece sapessi quanto tu felice! C'è successo? E tu che tu sta bene? E tu non toni? Sì! Ho creato uno! Mi avevano le pene chiute prima! E sai, perciò non s'ha fatto chiedere fino a morire! No, perciò, perciò dice! Dopo che ha visto Prata in certe condizioni! E con quelle potechere per mucchere! E ho dovuto avversare tutta un'altra cosa! E questi giorni l'ha passati con vincere mamma! Ma finalmente l'ha persuata! Se non c'è stesso veneno tutti i due o fanno la domanda ufficiale! Sei contenta, Rosa? Chiangi? Sei contenta e chiangi? Sono contenta! Perché non mi vittava! E il giuro è tanto bene quanto ci ne ho, Giulio! E sta chianto! E che oggi un margine non ci vede! Ma non ci vede? E per quale motivo? Perché sto matrimonio è impossibile! Impossibile? Ma è un cancello con senso di mamma, sa! Ma... Ma... E' un cancello con senso di silda! E' un cancello con senso mio, compare! Certo. Ci sta a giusta col fondo di la capo! Ma non mi vuoi imprendere chiù! Chiude prima! Chiude prima! Oggi potete essere il perro pure mio! Ma non ti può essere! Stavo all'impazzura sti tacechi, come ne vanno qui? No, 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 e giudice? E non posso sacrificare Igio, con una mamma, e con un pazzo da sire, in giusto purgatorio, diventata la casa mia. Io non te capisco, picchia, ma ce l'ho incirata di volontà sola. Te capisco assura, ne ho parlato di Cristo, i cagioni a reddito, Igio mi fige certe riflessioni, giuste, giustissime, che non me ne posso scelgare, che tanto ho stessa via da bravo il suo più piatto desidero, che in mo' la situazione l'aggrada ancora le cagioni. E tu dice, a te senti, tu ho obbligato che prima, se non c'è stesso che sta bene, un mamma c'è l'ho. No, com'è in rete, no, mi riconosci bene, e che sì, giusto bene, io non c'ho risposto e non forza. No, ha giusto voto, capito anche il campo, non ha giustinire ogni pensiero, che me frama e pensino, che non me convince gente che ho fatto diversamente. ma c'è di punto che Giuda Sua, il giallo momento è che non sto tocchiando il mondo, e l'Untoni non sa l'aggnare, e che ci non posso essere Soa, non ha giusto per essere licenziato. Sì, abbiamo la santa e il martire, che sta spesso in umore. Com'è delle taci e dici, che adeva di dare tanto bene a Iggio e alla mamma Sua, e la felicità che mi ha dato, e la prova che mi ha dato, e il camione sempre bene, e non mi abbandonava in calla di grazia. Dile, che ci me spaccano lo cuore, mo'i, che sempre, ci dono solo a Iggio, la pace Sua. bella mia, e qui da te mamma, e desti tuoi felici, di mo'n lassare per sempre. E dici, e tu le piavite per l'ultima piata, o bene, Iggio sono. Come dico a Dio questo mondo, niente auguro, ma non ce la capire. Dio! Dio! A Busta! A qua, idate! Per tutta la rosa, che non mi è portata in una camisa pulita. Sta bene, nionino. Un male di reso, mamma. E grazie. E grazie, mi è tanto pura mamma. E lì, qui ti va a dire, e la Giudizia. E la Giudizia. Grazie.